Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Brawl Stars Arriviamo a mille like, condividete il video, iscrivetevi al canale di esse nuovi Lasciate un hashtag Brawl Stars, questo te lo metti per ricevere un cuoricino E come vi avevo detto, Carl Spericolato sarebbe uscito un giorno prima ragazzi Ecco qua Carl Spericolato, acquistabile Carl Spericolato, nuova skin, la skin include aspetto personalizzato del brawler e effetti personalizzati 80 ragazzi, 80, ce lo andiamo a prendere immediatamente E ci andiamo a fare delle partite sopra ragazzi Andiamoci a fare qualche arraffagemme con il nostro bellissimo brawler ragazzi Daglie, con la skinnina carinissima, sinceramente La macchinina è una cosa stupenda e molti di voi sicuramente la vogliono ma non la potranno ancora ottenere Tanto Morduchino si divertirà a giocarci Oh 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 oh, stiamo uccidendo i nostri avversari Morduchino che riesce a fare qualche action, che cosa è successo? Adesso muovi un sacco di botte guarda eh Oh, preso Preso Morduch che cosa stai facendo? Morduch sta facendo dei predict questa mattina Ok, va bene Allora, sono due le cose O sono scarsi loro O Morduchino si è infazzito Allora io direi che quella Shelly va giù Con gran piacere E tra un po' ce va pure quella là Mamma mia, guardate il massacro che stiamo facendo Rivoglio questo team nella seconda partita rega, assolutamente Eccolo Ho preso una Shelly lì giù Nascosta Che devi fa Shelly? Comunque guardate Carl ha saputo usare veramente un gran figone Di là abbiamo lo spike in gruppo che è veramente fantastico Ai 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 Se faccio un figlio quella Shelly ci sta a provare Ok, siamo in vantaggio ma ci vuole poco a sbagliare rega Ci vuole veramente poco Ecco qua appunto, quello che intendevo Oh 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 Batte Per fortuna che lo spike l'ha rallentato Tanto il mio personaggio attacca random Non so sapere neanche perché attacca insomma Oh mamma mia le botte che stanno a prendere Qua stiamo sette a sette Hanno recuperato un sacco, un sacco, un sacco di gemme Questo è pericoloso per noi Guardalo che non lo piglio Mamma mia C'hai un po' di fortuna anche tu oggi, eh signori E dove vuoi andare? Aia Lo spike sta facendo miracoli Il nostro spike sta facendo miracoli Uh E me dispia Piglialo Che piace, che piace, che piace Eh totta non l'ha acchiappato un po' di predict in più Eccolo Eccolo Morduchino porta l'ultima kill a casa 16 a 0 Lo spike è rimasto con me ragazzi Lo spikeino Ok vediamo un po' che riusciamo a fare Ci abbiamo anche un bombardino stavolta Potrebbe essere un'ottima situazione Anche se ho visto che di là sono bravi Ai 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 Anzi ci hanno addirittura una shelly con la star power E non so perché questa cosa Visto che io non sono così alto Falla a capire Allora volevo tirare una botta lì infatti Oh bebede se piavo la shelly E invece no Eccola Sto vista Sto vista Stai lì Stai lì Ecco te Oh oh Aia mi sta a massacrare però Mi sta a fare colpire come un cretinotto E beh Oh preso Eh però c'ho poca vita io E c'aveva poca vita lui che è morto Ops Mia la gemma Niente Ah lo spike ci prova E lo spike tira pure una bella super E lo spike Bombardino di là ha tirato una bella super Il nostro non tantissimo sinceramente Potrebbe andargli meglio E invece E invece Renelli si sta facendo uccidere male Anche se stiamo in vantaggio Per adesso gemme Allora scusami eh Eh appunto Proprio quello ve lo dite Non ti consiglio di riavvicinarti Perché ci pigli il bot Bisogna stare attenti solo alla super della shelly In mio parere Perché il bombardino Si è saputo tenuto a bada Non ci fa niente Oh ci ha provato Andati come ci provano Uh presa la shelly Eppure Tenuta abbastanza male Poraccia Aia Che rottura di scatole cosola Fastidioso allo schifo E lo so che sta all'ama Non l'acchiappo Aia Morduchino sei gemme Stava rischiando di perdere tutte Più tranquillo Morduch Stiamo in vantaggio per ora Ora Per fortuna che c'è sto spike Che è veramente bravo E a noi ci piace Ok bravo Io direi che se ne andiamo Io direi che se ne andiamo Eh stanno a sparare Stanno a sparare Vattene Vattene di prego Niente La shelly arriva Non arriva La shelly ha paura La shelly ha paura Il bombardino agisce Tinta 19 E niente Sto tizio ha deciso di rimanere con Morduchino oggi Oggi abbiamo un compagno per la vita Baby Lanehead LOL Ok Facciamoci una bella botta qui Uh E tu ce l'hai il botto Lo dico eh Tu ce l'hai tante botte I dispi Eh però le prende lui power Uh Ci ha provato La provvedo Ahia ce l'hanno con me Eh fanno bene da avercela con me Io Morduch Scappo con la super Ahia ho fatto la cavolata Sono tornato indietro però Non dovevo tornare Per fortuna che c'è lo spike Che è bravo E però Che sei venuto a mettere qua davanti Non sei molto molto Beh lo dico Attento Spike che adesso potrebbe comunque rivalersi No guarda che schifosa Comunque sto beccando un sacco di gente Con la star power A livello mio che sono 17 E neanche tanti trofei Insomma Strana come cosa E non ti prendo Guardalo guardalo Sai impuntare su di me quella viper Uh Il nostro spike Sta per morire E invece Volevi Tanto io non c'ho gemme Quindi se muoio non è un problema Però no dai spike No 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 Hai fatto una figura brutta Brutta bruttina Ok ok C'è il nostro bo Che sa giocare uguale Quindi è buono E' fortuna che abbiamo trovato un po' di gente Decente a giocare Ogni tanto Anche tra i random succede Eh però mi hanno piato male a me Aia Eh ma sai che Boh Sta stretto Boh sta stretto Ok Quello sta là Non ci prenderà mai Boh stai attento Ok Mordughino ci prova Mordughino ci prova cattissimo Perfetto Aia Mordughino ti raggiù magie Vattene che se no vai per te piglia Eh t'ha preso Però non t'ammazzo Anzi l'allontaniamo Anzi la uccidiamo Potrei dire Eh no Ci ha preso Ci ha preso Ci ha preso No Mi dispia per te Pintate Cattivaglia anche questa Io sto spike me lo devo aggiungere tra gli amici Non so in che maniera Baby lane and the lol Grazie baby lane and the lol Sei un grande con spike Sei un genio Oh oh Di là c'è un altro carla con la skin E non solo il carla Anche la penny con la skin Intrigante Oh oh Eh la penny è pericolosa Qua La penny è pericolosa Più del carletto Aia Non ho preso il carletto Perché ho tirato a mano Per virgolette automatica Vado di a mano libera Contrario Aia Allora tu c'è chi vuoi che ha un sacco di botte Lo sai? Assoluto E Mordugh se dovrebbe da Con la super Perciaone Che comunque C'ho tre gemme E ce le vogliamo tenere Buone Ah il mortaglio della penny È vero Di rottura di scatole Raga La punterà vita a me Sicuramente Non è vero Ha puntato anche al nostro Dynamite Uh no L'ammazzarubino Non vale Lasciamela una kill Spike ti prego Capito che sono scherzo Però una certa Mi piacerebbe Palle 2 kill Oh Preso Eh però Ma adesso pure lui Che altro Che altro Quello che mi preoccupa A me è il loro Quello Il mortagino Avanza Si prova Tu carletto Si potresti morire A mio parere Aia Sto prendendo un sacco Di botte E adesso puoi morire Allora è arrivato Il dynamite Non so Oh Vedi dead Però l'hanno recuperato Tutte Forse questa è la prima Persa di oggi C'è Mai dire mai Le magie Possono sempre capitare Tipo questa No non l'ho preso Adesso l'ho preso E me do pure Che stanno a vincere Quindi è meglio Che me do con la super Yeah Fateva da un beccolo Un'altra vittoria Per Morduchino Col carletto Ma che stiamo Scherzando Ma che St'ha inventato oggi Morduch Che se è magnato Mamma mia Sto carletto Con la skin Come porta fomento Ragazzi Pazzesco Direi che andiamo Ad aprire anche Le casse Che ci hanno regalato Dai 50 monete buone Penny più 5 Piperigna E 5 gemme Che sono buone Visto che abbiamo utilizzato 80 per prendere La skin in anticipo Andiamo a prenderci Un'altra bella Cassetta Potenziata 52 monete Un'altra volta Punti per lo spike Che mi portano A potenziarlo Finalmente Guarda caso Abbiamo giocato con spike Quindi deve essere Proprio destino Punti di mortis Eugenio Più 50 2 biglietti Degli eventi Degli eventi E 3 gemme Wow Che casse Ottime Anche oggi Oggi è giornata buona Sarebbe da continuare A giocare Ma non ho il tempo Peccato Ragazzi Arriviamo a Mille like Condividete il video Iscrivetevi al canale Se noi Lascia Hashtag Brawl Stars Ascoltate un'omenti Per ricevere un cuoricino E ci vediamo In un prossimo video Grazie